Stai ferma, stai ferma, stai ferma Ti devo spiegare come ti ho trovato Ok Allora Costolini questo era geniale, non mi vedeva Ci sei passato davanti tre volte e non mi hai visto Guarda, come ti ho visto Ma non è giusto C'era solo una falla Nel tuo nascondiglio E ragazzi come va? Io sono Fieri Niki E oggi siamo tornati su Who's Your Daddy Però, però, però faremo una cosa leggermente diversa Non ci limiteremo a giocare il gioco normalmente Ma giocheremo a nascondino qui Esattamente, credo che i consolini ce l'abbiano chiesto davvero in tanti Dopo aver appunto visto nascondino su GTA Secondo me è una buona idea perché la casa è abbastanza grande E poi, se ti ricordi, l'abbiamo fatto anche nella mappa di Who's Your Daddy di Roblox Abbiamo giocato a nascondino, quindi ci sta Ti sei già concentrata? Ti ricordi a memoria la mappa dove nasconderti e come nasconderti? A voglia! So già tutto, so già tutto Guarda, ho in mente già 550 nascondigli possibili e probabili Addirittura Sì, sono prontissima E quindi oggi pensi di vincere? Sì Ti sbilanci? Ti faccio anche proprio le mosse speciali del nascondino Si vede che sei pronta Vedi, prontissima, prontissima Pronti? Vada pure, vada pure Eh, dove mi metto? Guarda, ho messo la testa in un angolino della casa così non posso vedere minimamente nulla Bravissima Allora Allora, io non è che conosco poi così bene questa mappa Sono solo un povero bambino che non so dove andare Io in mente gioco a Tiger Ball Ti sei nascosta? Sì, ho fatto Ok, allora Nascondiglio più brutto non lo potevo trovare Ovviamente ti devo trovare nel tempo prima che mi dia la vittoria Non so se hai capito il trip Vabbè, muoviti che se non scade il tempo ti devi muovere Allora Perché se perdi tempo poi scade e non mi puoi più trovare Secondo me sei di sopra Ok E hai chiuso le porte per far finta di non esserci Non ci sarei arrivata con tanta intelligenza Con tanta intelligenza Sì, vedi, era per dimostrare che invece lo sono Non mi è sembrato Usi paroloni per quello Che tu hai preso tutto sto tempo per andare di sotto Sei stata un po' troppo veloce Cioè se devo avere l'indizio sotto quel punto di vista Perlomeno mi sembra così Ecco qua Wow Non eri prontissima a questo round A questo nascondino Ti eri preparata mesi e mesi E invece ti devo trovare così in fretta Ho pensato non guarderà mai nella cesta dei giocattoli Cioè no mollami Te lo meriti Ti sto cacciando di casa Vai via figlio Sto cercando di darti i pugni Non ti voglio più Vattene Sei una vergogna Puoi andare? Vai, vai, nasconditi Grazie Vedo solo un muro adesso Quindi non ti posso vedere nessun muro È un bel muro? Sì, sì È una bella tonalità di celeste Magari era un brutto muro No, no, è bello No, è bello, bello Noi abbiamo solo muri belli in casa Menomale Ho pensato a un bellissimo nascondiglio Più bello del mio Beh, quello Papà, quello non ci vuole molto No, era troppo bello Era troppo bello Non lo so, papà A me non è sembrato un bel nascondiglio Però se tu pensi che sia un bel nascondiglio È un bel nascondiglio Ok, grazie Grazie per il supporto morale Figurati Quando vuoi Puoi andare, puoi andare, puoi andare Ok Allora Allora, vediamo dove puoi essere qui No Papà Dimmi Non mi trovare, per favore Eh, probabilmente non ti troverò Voglio vincere Dentro la macchina, dici? Io mi starei nascosta dentro la macchina È banale la macchina È troppo scontata, capito? Poi mi incastro ogni sportello che apro Quindi non capisco se ci sei Poi lì dentro o se non ci sei Perché potrei anche noi Eh, lo so, lo so Potrei anche noi Guarda come si inchina e se ne va, signori Quindi mi hai visto? Sì, ma sto guardando il tuo schermo No, no, sei da queste parti Perché l'hai detto prima di girarti No, no L'hai detto No, l'hai detto prima di girarti Mi sbagli No, sei un disgrazio Sei nel cofano Oh, no No, non si può aprire il cofano Sotto l'auto? No Io non ci vedo sotto l'auto Se ti metti sotto l'auto come ti trovo? Non saprei È un bel problema, vedi Allora Facciamo che nessuno si può nascondere sotto l'auto, allora Ok Ok Dove sei? Dai, dove sei? Dammi un indizio Allora, vuoi un indizio? Sì Non sono al piano di sopra Sicuro? Se vuoi un indizio, te l'ho dato Come nel cestino No, non sei nel cestino Cosa ti devo dire? Allora Non si fida, ragazzi Non si fida Eh Non so perché non dovrebbe fidarsi di Steph È così leale Stavi per vedere dove ero Sei al piano di sopra, vero? No, però Il mio indizio è che non sono stato leale Però non so perché ne sopra Allora sei sotto la macchina, vero? Esattamente Perché io non vedevo sotto la macchina Esatto Lo sapevo Lo sapevo e l'ho anche detto Ma io non vedo sotto la macchina Sei un bugiardo Un bugiardo imbroglione Devi riuscire a vedere sotto la macchina Era il possibile Non ci posso vedere Ho le gambe lunghe, capito? Non è colpa mia Se il papà è alto Ok? Io son basta Quindi non è colpa mia Vittoria C'è un imbroglione Non valeva sotto la macchina Però hai detto che non valeva E sei rimasto lì Mi sono Allora Riguardando tutti i video Lui vince solo imbrogliando Cioè lui è solo un imbroglione Nel nascondino Non sei brava Bisogna farsi furbi No, sei imbroglione Perché può non essere furbi È essere imbroglione Allora Se tu non ti sei coricare a terra Per guardare sotto la macchina Non è colpa di Steph Allora Non l'ho fatto io il gioco Io se l'avessi fatto Il padre potrebbe coricarsi così A mo' di Gesù Cristo in terra Però non lo può fare Capito? Mi spiace Ok Vai nuovo round Andiamo Mentre aspetto Cerco di fare almeno un punto Tirando Guardando la webcam Ce l'ho fatta? Entra Come hai fatto? Ce l'ho fatta? Come hai fatto? Ci sono? Ok Cioè mi hai lasciato già la metà del tempo Per trovarti È già questa una tattica No ma è terribile Questo nascondiglio Te lo dico È più terribile del primo Ok allora So già dove sei Dove? Qua Vediamo dai No sei qua sei qua Adesso ti trovo subito Vediamo Ed eccola qui Hai visto come sono lì? Sì che bello Allora se la macchina non vale Eh no dai Sei stato solo un infame Sei stato solo un infame Mi dispiace per te Qui non ci sei Nel bagno Il bagno non ci si nasconde nessuno Non capisco perché Allora cara Non fare giochi mentali come è Nel bagno non ci stava nessuno Non provare a fare giochi mentali Anche tu l'hai sfruttato Capito? Eh oh eh oh Magari nella piscina Guarda Mi hai visto? Mi hai guardato lo schermo? Cioè guardate come imbroglia Ti stavo guardando male a te Guardate come imbroglia Ti stavo guardando male a te Mi hai guardato lo schermo Sono l'imbroglia Sono l'infame Tant'è che non ho realizzato ciò che ho visto Però diciamo che ho indizio Perché ho visto la palla Della piscina Secondo me Non lo so Sinceramente mi sono un po' confuso Ok Meno male Meno male Perché le cacche si stanno muovendo? Perché prendono vita Non faccio domande Sei qua dentro Vero? Ridammi l'auto Era per scappare Bibi Dammi l'auto Bibi Dammi l'auto Era per scappare Ho detto così Praticamente Apro la porta Apro la porta Io scappo con l'auto Velocissimo E neanche se ne accorge Capito? E solo perché hai spiato Altrimenti avrei vinto Guarda ti giuro Stavo in piscina In piscina non ci potevo stare Era logico Perché sei annegata E lo so Ma mi sembra Dove ha visto le palle gonfiabili Ma per solito spio anch'io E ti distruggo Te lo dico già E poi io guarda che sono furbo Io guardo sempre a terra Così anche se per sbaglio Guardi lo schermo Non vedi nulla No io spio E adesso baro Baro Ma che vuoi vero? Baro Ma aspettila Ma aspettila Che non bari proprio nulla qua Vai nuovo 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 Vediamo un po' Se trovo un bel nascondiglio Allora sto Cercando di fare una cosa Io sento sempre dei piretti E credo sia l'animale domestico Che fa la pupù Ho capito andare Prima c'era un gattino Adesso non so chi ci sarà A fare pupù in giro Vada papà Già fatto? Sì Come hai fatto? Sicuramente sarò al piano di sopra Sì non sei sceso Non sei sceso di sicura No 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 hai ragione Hai l'indizio Dove è lo Steph? Chissà chissà Allora inizia a prendere la candeggina Così quando ti trovo ti uccido Mi sembra una buona idea Ma dai ma lasciami pace No no Allora sicuramente sei sotto il letto Guarda Cioè sempre nei posti Dove io non posso guardare Te lo dico già Te lo dico già Non vale sotto il letto Come non vale la macchina Almeno questi Eh certo anche prima me l'hai detto Ma ce l'ho già però prima Su Solo un imbroglione fame L'abbiamo deciso Dopo che ce l'ho già nascosto Non potevo cambiare Nascondiglio all'improvviso Cosa è successo? Pensavi di avermi trovato? E invece era il gatto Non hai capito Che era nascosto Dietro una poltrona Quindi ho fatto Cavolo Non l'ho trovato E sta Capito Sta scappando Invece il gatto Non hai capito Che ha il tuo stesso identico colore È color morto come te Quindi Ma che color morto? Vabbè Io sono vivacissimo Sono carino carino Penso di aver perso Totalmente Penso anche io Dove sei? Non te lo dico Yes Dove sei? Dov'eri? In uno dei due scabuzzini Nel piano in alto Ci sei passata Hai controllato E non mi hai visto Come ho fatto a non vederti? Perché ero un po' Nascosto Tutto in fondo Mi mimetizzavo sul bianco del muro Ho il gatto Capito? Ho il gatto No il gatto non c'era Nascosta? Sì ci sono Ok è un bel nascondiglio Bellissimo Fantastico Proprio Non te lo aspetterei mai Il gattino questa volta Guardalo Lo vedi? È color miele Ma è diverso È diverso È striato È strano Sta buttando giù tutta la casa E facendo anche la pupù in casa Guarda questo gattino Esci in cortile almeno Abbiamo un cortile gigante Falla lì Non so perché sento di sapere dove sei Ok Ovvero in cucina Ok Ok Sto cercando di capire le tue reazioni Però secondo me Sei in cucina stavolta Dici? Mh Eh dovresti vedere bene Eh lo so Benissimo Lo so cara Lo so lo so lo so Niente Magari guarda meglio il frigo Non è che mi hai confuso col polletto Cara Non mi farai mai perdere tempo Che mi hai confuso col polletto Guarda magari ero io Mi spiace Sì sì ho visto benissimo Grazie mille Ok Ok Le lavatrici no Eh le lavatrici però lo sai che sono un bel nascondiglio Secondo me non mi vedi Eh sì Stai ferma Stai ferma Stai ferma Stai ferma Ti devo spiegare come ti ho trovato Ok Allora Costolini questo era geniale Non mi vedeva Ci sei passato davanti tre volte Non mi hai visto Guarda Come ti ho visto Ma non è giusto C'era solo una falla Nel tuo nascondiglio Come potevo saperlo Forse devo stare un po' più così Esatto Se fossi stata così Però mi vedevi Hai aperto tutto l'accidente di cucina Anche i mobili in alto Non hai aperto il forno Non mi avresti mai trovato Cioè i bug impediscono a fare i nichi La sua genialità Perché dimmi che non era un bel nascondiglio Hai fatto tutti i nascondigli terribili Però non mi avevi visto È stata colpa del bug Avrei vinto Non è giusto Non me ne frega più nulla di nascondervi C'è una scimmietta in cortina Non l'avevo mai vista Ciao scimmietta Che bell'era che sei Ciao Se ti muovi così tu però Ciao Sei preoccupante Blocca la Blocca la Blocca la Che bell'era Ho pensato a un nascondiglio molto difficile Perché ti stai muovendo papà Ah non è finito? No Ah ok Eh che sei super bene Ho pensato a un nascondiglio E tu sarai nascosto No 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 Calmati eh Muoviti Qua cercando di imbrogliare Stai iniziando a capire come fa Steph Facendo finta Di essere buona e gentile Il mio più bello era quello del forno Cioè giudicato per questo episodio Non è colpa mia se poi c'erano i bug Quindi sono più brava di te Io metterò un sondaggio per i consolini E decideranno quale nascondiglio migliore dell'episodio Guarda secondo me se la contendono il forno Con quello della macchinina che era geniale Ma che sono i tuoi E certo Era geniale Sono i tuoi che sono geniali Vai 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 Sì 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 Stai scherzando vero? Stai scherzando Papà? Papà? Che succede? Allora cosa ti posso dare per ucciderti? Speravo che non guardassi in alto Allora scendi giù No papà Scendi giù Vieni Lasciami in pace Scendi giù Scendi giù Ho paura Cioè ma come speravo non guardassi in alto Ti si vedeva solo il sedere con le gambe così dietro a mo' di pollo Come pretendevi che non ti vedessi? Cioè come? Speravo di mimetizzarmi papà Ed eccoci per l'ultimo nascondiglio di Ferrenichi Spero che hai scelto qualcosa di buono È bellissimo Stavolta il migliore te lo dico È il migliore Dici che questo è il tuo migliore di oggi? Sì Anche se poi sono stati tanti migliori davvero non saprei decidere Però secondo me Ma sentitela Secondo me sei un bel nascondiglio questo Allora Mi raccomando controlla bene ovunque Camera da letto Ok Sei lì Ok Ta ta Sono già pronto per acchiapparti Perché se ti trovo te lo meriti Non ci provare Non ci provare Devi lasciare in pace Qua non ci sei Ho tirato lo sciacquone e sono nelle fogne Ti lo dico Sì sì crediamoci Allora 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 Tanto lo so che sei qui Lo so che sei qui Lo so Da qualche parte ma sei qui Io ti giuro Che non so Com'è possibile Ok Perché ogni volta che vado Allora non la controlli mai La camera da letto Perché ci sei andato adesso Perché Perché Lo sento Io sento dentro al cuore Perché spi Dove ti nascondi Ti giuro Che non ti ho guardato Ti giuro che non ho visto nulla Ma se nessuno guarda mai dentro il cestino Però Si è buttata giù Ma chi è che guarda dentro il cestino Scusami Però non so perché Sapevo che eri in quella stanza Comunque Direi di fermarci così per questo video Speriamo tantissimo che vi sia piaciuto Wizard Eddie Con nascondino mod Dato che non possiamo farlo sempre su GTA Magari cerchiamo intanto di metterlo in altri giochi Speriamo che l'avete apprezzato Wizard Eddie normale Non lo rifaremo Perché C'è poca roba Troppi bug Eccetera Anche se un mistero Guardate il bug del forno Che ha rovinato il nascondiglio Il migliore di sempre Proprio che nessuno potrà fare mai Un nascondiglio così bello Cioè pensate un po' Sì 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 Volevo dire Nei commenti Scrivetemi se questo Portone si può aprire Per andare fuori dalla mappa Perché dice appunto Che è chiuso Quindi volevo sapere Se è chiuso proprio nel senso Che non ci puoi andare O se è chiuso nel senso Che si può aprire E di andare fuori dalla mappa Quindi questo Scriveteci nei commenti E direi che ci fermiamo così Beh ragazzi Se vi lascia così Se è giocato Sentici un like E se è la prima volta Che vedete il nostro video Potete considerare l'idea Di iscrivervi Per non perdervi gli altri figioni Ciao E alla prossima Ciao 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 ciao